Buonasera a tutti, ben ritrovati in questo spazio in compagnia delle Sibille. Oggi è venerdì 1° ottobre, dunque abbiamo cambiato mese, cominciamo a entrare sempre più nell'autunno, anche se qui siamo ancora per un pochino a mezze maniche. È l'appuntamento del venerdì delle 21:30. Ricordo a tutti gli amici, gli ascoltatori e anche le persone che dovessero trovarsi a passare da qui in un altro momento, che le dirette nelle quali potete entrare e interagire con me, con il Marietto Veneziano, per ottenere una risposta in modo gratuito, sono 3 a settimana. 2 sono qui su questo canale YouTube, dunque in mia compagnia, il lunedì e il venerdì alle 21:30, entrambi i giorni dunque, e il mercoledì invece alle 21 sul canale YouTube del Marietto Veneziano. Per quanti ancora non dovessero conoscere il Marietto Veneziano, vi ricordo molto brevemente che collaboro con lui ormai da svariati anni. Ha un suo canale YouTube che potete trovare cercando Marietto Veneziano e insieme con me condivide appunto questo amore, ma anche proprio questo lavoro nell'esoterismo. Tra l'altro da diversi anni abbiamo il sito ilcapitano.altervista.org, nel quale troverete moltissimo materiale gratuito che potrete scaricare liberamente. Materiale che si occupa di esoterismo in generale e in particolare di radionica. Per quanti amassero questo argomento, appunto, sarà sicuramente una piacevole sorpresa, se ancora non conoscete il sito, la possibilità appunto di scaricare i circuiti radionici per lavorare e intervenire su tutti gli ambiti o settori della vostra vita. Inoltre siamo presenti su Facebook in 2 gruppi. Il primo, fondato in ordine di tempo, si chiama I Casti Sacerdotali, scusate, a cui è seguito il gruppo poi Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo. Ovviamente questo è molto più chiaro l'argomento trattato, anzi gli argomenti trattati, dunque se amate queste materie siete sicuramente benvenuti, chiedete pure l'iscrizione. Benissimo, ricordo anche a tutti che sono disponibile per consulti privati a pagamento, 20 € 45 minuti, contattatemi pure al 347 87 02 622 per prenotare il vostro consulto. Bene, ricordo altre 2 cose. La prima è che oggi, essendo venerdì, alla fine della diretta scusate ma c'è un'intrusa, alla fine della diretta sia il Marietto Veneziano che la sottoscritta si occupano dei protocolli di riequilibrio. In effetti il giorno del venerdì è dedicato a questo tipo di lavoro per tutte le persone insomma che si sono affidate a noi. Nell'ultimo periodo abbiamo aggiunto i riequilibri post vaccinazioni, perché comunque, come tutti i trattamenti, possono avere delle interferenze con i nostri campi elettromagnetici, con alcuni dei nostri sistemi di convinzione, preoccupazioni e cose varie, il timore magari di effetti avversi, ma anche proprio tutte le frequenze inappropriate. Dunque ci occupiamo anche di questo. Ovviamente è una richiesta in aggiunta, gli equilibri, sta studiando come arrivare qua. Cosa c'è? Eccola qui, appunto. Benissimo, vi ricordo tra l'altro, e qui c'è l'altro perché son gelosi, ci mancherebbe, se c'è uno non può non esserci l'altro. Allora, vi ricordo tra l'altro che dunque, essendo venerdì, ovviamente la diretta è più concentrata proprio perché ci aspettano lavori molto lunghi per questi riequilibri. Perfetto, allora
Direi di cominciare, mi raccomando dovete scrivere il vostro nome, la vostra data di nascita, ora vediamo di sistemarla, sto facendo. Il vostro nome, la vostra data di nascita, la domanda formulata in modo chiaro, dunque, grazie, niente domande generiche, niente, cose vaghe, abbiamo bisogno, almeno per voi, lo dico perché chiaramente le interpretazioni sono fattibili in tutte le direzioni, in ogni argomento, però più siete generici e meno è facile capire il messaggio delle sibille. Dunque cercate di non sprecare l'opportunità e di fare una domanda, la domanda che vi sta a cuore. E mi raccomando, vostro nome, vostra data di nascita, se la domanda che vi sta a cuore riguarda un'altra persona, dovrete mettere anche il nome e la data di nascita di questa persona. Benissimo, direi che possiamo cominciare con i saluti. Buonasera Sara Elisabetta, buonasera Anna, buonasera Luigi, buonasera Marietto, ho parlato di te fino ad ora, buonasera Chiara, buonasera Raziel, buonasera Spidi Spidi, buonasera Cristina, buonasera Il Bosco Incantato per Teresa, buonasera Claudia, buonasera Maurizio Antonio, buonasera Giuseppe, anche se hai ritirato il messaggio, sei benvenuto, buonasera Stefania, buonasera Giusy, buonasera Pangea, Adele, Cristina, buonasera anche a te, e buonasera Alicia. Sono stata invasa dagli animali, almeno uno si è arreso, ma lei è parcheggiata sul mio braccio, no? Non so se, ecco, questo è quanto, adesso vediamo di fare in modo di rispondervi. Allora, buonasera Lina. Benissimo, allora, diciamo pure di cominciare tesoro, dalla prima domanda è di Sara. Davide, 30 ottobre 79, ha subito qualche negatività. Ok, vediamo un pochino, cercherò di rispondere nonostante l'invasione di campo. È vero? Beh, lei si chiama Luce, intanto ve la presento. Qualcuno la conosce già, perché ogni tanto ha fatto le sue comparsate nei video. Allora, solo che io, se anche adesso la mettessi giù, non so se qualcuno di voi conosce come sono i gatti, ma se si mettono in testa qualcosa, in particolare lei, è cocciuta, cioè dovrò metterla giù almeno 3-4 volte, però bene. Adesso vediamo come fare. Ritorniamo a Sara e Davide, soprattutto 30 ottobre del 79, vediamo se ha subito qualche negatività. Allora, scusa Luce, tesorella, vai giù. Ecco qua. Allora, vediamo Davide. Ops. La prima è la carta della casa e la carta della leggerezza. Al momento non sembra, dal taglio non dà questo genere di indicazioni. Vediamo. Beh, a dirla tutta, tutte le carte di lavori occulti o di interferenze negative sono comparse. 1, 2, questa parzialmente, però ci sono. Allora adesso cerchiamo di ricostruire da cosa può provenire, ok? Dunque, ma c'è una situazione che riguarda il suo passato recente che sembra avere a che fare con una donna o coinvolta sentimentalmente con lui
o della quale lui possibilmente era innamorato. Come vedi, c'è uno stato iniziale di confusione, no, non negativa, ma poca chiarezza su alcune situazioni o su qualche scelta, decisione da prendere, che è culminata comunque in un periodo che, come dire, è come se la persona o Davide, adesso io non so quale dei 2 è il protagonista di questo balletto fra più persone, e poi, comunque è culminata in un fermo. Dunque c'è un qualcosa che potrebbe essere di svariata natura, non necessariamente la donna del cuore, anche se la matrice ha prevalentemente questo significato, potrebbe anche indicare comunque un interesse doppio, la necessità di prendere una decisione fra qualcosa che si ama o che si vorrebbe intraprendere, qualcosa che invece ci blocca. Dunque diciamo che, ehm, forse se c'è qualche negatività, cosa che sembrerebbe, ecco il condizionale d'obbligo, okay, cosa che sembrerebbe comunque esserci, potrebbe dipendere da una circostanza descritta appunto da questo passato. In questo momento sembra concludersi un accordo, sembra che le situazioni, ehm, inizialmente che sembrano fortunate portino difficoltà, stress, perdite economiche, dunque è un momento effettivamente dove, molti capitoli sembrano chiudersi, ma, ci sono anche delle occasioni, delle possibilità che, in qualche modo, ci danno il tormento, forse anche a causa delle recenti perdite economiche. Comunque è una carta particolarmente, intensa, soprattutto se, la guardiamo in termini di negatività, perché potrebbe anche indicare negatività che proviene da altri, se non autonegatività, cioè, delle cose, che ci facciamo da soli. A volte, vi posso dare una cioè apro una brevissima parentesi, molte volte mi capita durante alcuni consulti e considerate che, io mi occupo anche di ritualistica che neutralizza, dunque ma anche di riequilibri che annullano ed eliminano. Dunque, mi capita che mi chiedano se hanno ricevuto una fattura e molte volte la fattura sa sono fatti da soli, credendo di aver ricevuto una fattura. Dunque, la prima cosa che dovete, fare è, prima di convincervi di avere qualcosa di brutto addosso, è verificare se è vero. Certo ci sono delle situazioni come le prove che sta vivendo Davide e che fanno pensare che ci sia qualcosa. Effettivamente anche in futuro, ancora qualche situazione che, può sembrare sanabile, in realtà per ehm, per qualche imprevisto, per qualche spiacevole intrusione o intromissione, può appunto decretare completamente la chiusura. Dunque, diciamo che, ehm, c'è comunque un periodo non felicissimo, ma, ci saranno comunque dei miglioramenti. La cosa più saggia sembra proprio cambiare lavoro. Qua è probabile dunque che lui si trovi in un contesto o che si sia venuto a trovare in un contesto che alla lunga si è rivelato negativo. Dunque, lui si renderà conto comunque che è il caso di voltare pagina nel prossimo periodo, quando all'ennesimo tentativo di rimettere a posto le cose in realtà, ci sarà di nuovo un ostacolo, qualcosa. E quando riceviamo un segnale che non siamo sulla strada giusta, è bene cogliere questo segnale. Dunque lui avrà proprio modo di capire e farà appunto una scelta molto più saggia cambiando posto di lavoro. Dunque ci dice anche che l'eventuale negatività può provenire da donne e
indirettamente ci dice anche che è meglio se cambia lavoro. Comunque lui è stato un sorvegliato speciale, sicuramente si tratta di qualcuno geloso, no, invidioso anche delle sue qualità, però guarda che ne viene fuori bene, io non vedo, anzi guarda che alla lunga, non solo va a raccogliere delle soddisfazioni, ma si riapre un periodo positivo. Dunque, secondo me la negatività di questo periodo è collegato all'ambiente in cui si è trovato prevalentemente proprio nell'ultimo periodo. Non è l'ambiente più adatto per lui. Okay, andiamo avanti. La prossima domanda è di Luigi, 16 settembre '76. Vediamo se arriva una fidanzata per Luigi. Allora, intanto prima di rispondere a Luigi, vediamo un pochettino Carmela. Allora Carmela, spero di riuscire a risponderti. Comunque, nelle domande dovete mettermi la vostra data di nascita. Grazie. Allora, torniamo a Luigi e vediamo se arriva una fidanzata. Scusate. Oh, a me sembra proprio di sì, cioè il taglio è molto bello, però vediamo cosa dice la stesa. Allora, partiamo veramente con una bella salita, perché ti vedo, almeno nel passato, perché al presente cambia un pochino, però nel passato bloccato in una situazione che ti ha portato parecchia frustrazione, parecchia infelicità. Probabilmente, potrebbe riferirsi ad una relazione che si è trascinata per tanto tempo, in una specie di limbo e che è poi, morta di morte naturale, però non senza tormenti e quella infelicità che, ha reso ovvio, il dover chiudere. Attenzione perché è probabile che comunque non sia stata tua la scelta, nonostante non è che tu stessi sguazzando di felicità in quella relazione e che nonostante, la durezza o la sofferenza di quel momento, comunque sia stata una forma di liberazione. In effetti, vengono fuori alcuni aspetti dove, sicuramente stai puntando a qualcosa di valido, a qualcosa di solido, anche di lunga durata, cioè non stai cercando il flirt o la compagnia usa e getta, okay, in questo ti vedo determinato a conseguire questa realizzazione e nello stesso tempo in questo momento anche abbastanza impegnato nella vita sociale che risulta essere proficua, allegra, dunque, direi che, ti muovi bene, ed è anche possibile che tu possa, avere qualche sorpresa proprio nella cerchia delle amicizie o nei contesti, nei quali appunto ti muovi, i luoghi che frequenti. Dunque c'è qualcosa, okay, però ancora non parliamo di fidanzata. Nel prossimo periodo c'è una specie di rilancio. Ti spiego. La vecchia signora che vediamo qua può parlare di qualcosa di vecchia data, di una ex o una persona più grande d'età, okay, dunque comincia a indicare qualcosa che, può essere anche legato all'ambiente lavorativo o che per questioni di lavoro, magari sei destinato a incontrare probabilmente anche durante una situazione,
non dico festosa, ma magari in una ricorrenza o, in una circostanza comunque favorevole, si creano le opportunità o le prospettive di incontrare e flirtare con qualcuno. Però questa persona che inizialmente, ti dà anche un po' la corda, poi dopo, ti dirà che insomma, cioè come si dice frenzonare, no, ti mette nella zona amici e questo probabilmente un pochettino ti dispiacerà, ma ti farà anche probabilmente elaborare, no, delle altre strategie o riflettere su, il tuo modo di approcciare, Comunque guarda che non tutto il male viene per nuocere, sicuramente, c'è comunque una qualche notizia che ti raggiungerà, ehm, o in ogni caso c'è un qualcosa che devi fare tu. Non so se, devi spostarti, devi viaggiare, c'è una partenza prevista, che però è legata a una notizia non tanto positiva. Però ecco, non sembra, avere conseguenze, brutte o preoccupanti. Sembrerebbe invece che da questa notizia venga fuori qualche altra cosa. Cioè, o la notizia riguarda qualcuno che si sposa e questo potrebbe essere qualcosa che magari ti turberà, e magari a turbarti, perché al taglio compariva quella la matrice e proprio questa carta l'Imeneo, potrebbe anche essere che una donna che non hai completamente dimenticato del tuo passato va a convolare a nozze, oppure fa qualche passo importante di cui verrai a conoscenza, forse proprio durante un viaggio. Però devo dirti una cosa, l'artista è comunque una carta favorevole per quanto riguarda incontri, non necessariamente indica incontri per come li stai cercando tu, però, si riattiva in te un certo carisma, un certo fascino e poi comunque abbiamo visto che, è un periodo piuttosto positivo quello attuale, quantomeno nello stringere amicizie, nel conoscere delle persone o, anche solo di svago. Ecco, diciamo che non è che si muove, tantissimo proprio nei termini di una fidanzata nel prossimo periodo, però non è che starai a casa a imparare a, fare a maglia, okay, o a lucidare la collezione di soldatini, questo per intenderci, va bene? Allora, vediamo la prossima domanda. È la domanda di Anna Laura, 21 novembre 66, vuole sapere se cambia lavoro. Intanto okay, Anna Laura, cambia lavoro. Okay, allora il taglio indica già qualche opportunità che potrebbe anche valere la pena di cogliere al volo. Dunque, vediamo un po'. Mh, allora e insomma allora cosa sembrerebbero dire le sibille? È possibile che nel passato recente, morte Imeneo, qualcosa sia cambiato anche donna di servizio, qualcosa sia cambiato su più livelli, qualcosa è cambiato al di là della tua volontà, come una conseguenza di, ovviamente, circostanze precedenti. Potrebbe indicare un cambiamento negli accordi lavorativi. Dunque diciamo che, non è stato tanto male, comunque è la carta della fortuna quella che segue,
e questo può indicare che, comunque si è trattato di un'occasione, tutto sommato buona, che può aver aperto e a continuare in questa direzione ad aprire altre porte, altre opportunità. È chiaro che comunque porta anche un certo grado di ansia, no, di afflizione perché, cioè, sapere a cosa si va incontro, chiaramente ci rilassa sempre, no, comunque bene o male ci aiuta a prepararci, a predisporci per il futuro. Comunque al momento sembra giungere un'occasione, una buona occasione tra l'altro, anche tramite, persone che ti aiutano. Magari ci sarà chi, ti presenterà, ti introdurrà da qualche parte o farà il tuo nome, in qualche modo riceverai degli aiuti, però, ehm, attenzione perché ladro, non è proprio una cosa, da sottovalutare, c'è qualcosa che si muove alle tue spalle. Dunque, attenta, attenta anche a chi cerca di intromettersi troppo nel tuo spazio vitale, nella tua vita, nei tuoi affari. Dunque, c'è sempre da fare un po' attenzione, quando si chiede a qualcuno aiuto perché capace che poi, si apre troppo la qualche porta, dunque attenta comunque. Nel prossimo periodo qui può indicare alcune circostanze. La carta del militare è una carta di determinazione, è una carta di lotta però, è anche una carta di, situazioni che ci mettono alla prova, di quando ci sentiamo, ehm, quasi sopraffatti, no, ma può anche indicare, appunto, come ho detto subito all'inizio, una grande determinazione e forza di volontà. Dunque, le cose sono 2: o lotterai per affermarti o per andare incontro a un'opportunità più simile a te, un lavoro che, probabilmente amavi già fare in passato o comunque che ami. Oppure può indicare che proprio nel lavoro che ami, cominciano alcune, difficoltà o addirittura, visto che questa carta indica sempre, 2 opzioni, 2 di tutto, è possibile che tu sia combattuta fra 2 possibilità. In ogni caso, ehm, cerca di non, mhmm, cioè valuta bene, valuta con accortezza, non trascinare troppo a lungo un'eventuale decisione, così da non avere rimpianti che sembrano indicare questa stesa, cioè queste 2 carte, che parlano appunto di un qualcosa che, purtroppo, mhmm penserai che si poteva scegliere o fare diversamente, o una situazione che comunque, tuo malgrado, ti metterà di fronte a una nuova apertura, nuove possibilità per il futuro. Comunque, in tutto questo arrivano delle novità. Io non so, purtroppo non sempre sono ben chiare, le sibille, fino al momento in cui succedono le cose che avevano detto. È lì che poi ci si ricorda di quello che avevano cercato di dirci. In poche parole, qualche possibilità c'è, dovrai fare attenzione però perché sicuramente rivolgerti all'aiuto di qualcuno può accelerare un eventuale inserimento in un altro contesto, ma potrebbe anche aprire a invasioni di campo. Nello stesso tempo dovrai scegliere con determinazione e con cautela. Attenzione perché, deliranti disgrazia, diciamo che la confusione non è mai una buona consigliera, dunque bisognerà fare attenzione a non scegliere sull'onda di voci di corridoio, non allarmarti, prima di vedere veramente la situazione. Qua sembra proprio di aspettare di vedere cosa succede prima di cercare soluzioni, anche perché qualcosa arriverà, qualche evento improvviso
preannunciato, smentito, confuso o forse qualche discussione proprio a causa di questo clima poco chiaro potrebbe, verificarsi, se non che si è già verificata e sei in cerca di soluzioni. In ogni caso la carta della Gran Consolazione conferma la possibilità di realizzare alcuni dei nostri sogni, okay, dunque, in ogni caso non so in che direzione sei orientata, però alla luce di questo esito, con difficoltà, perché sicuramente non sempre sarà facile, ma arriverai al tuo risultato. Allora, vediamo un pochino. La prossima domanda è di Teresa, 30 luglio 96, vuole sapere l'anima, il tipo di personalità e i talenti secondo le sibille. Va bene, vediamo cosa riescono a dirci. Allora. Mh. Beh, oserei dire dal taglio che l'anima è antica e che sei tornata molte volte, molte trasformazioni. C'è anche una grande conoscenza e saggezza, racchiuse in te. Vediamo un po'. Okay, allora come vedi hai fatto come una nuova discesa, una reincarnazione potremmo tradurlo, evidentemente per chiudere qualche ciclo, un ciclo, proprio potremmo dire di lavoro su di te, okay? Dunque sicuramente si tratta di un'incarnazione importante questa, qualcosa che ti permetterà di riaprire dei sospesi. E sembra che in tutta questa situazione, ci sia comunque, di mezzo un giovane uomo. Potrebbe essere, vedi, in ogni caso si tratta l'11 di fante, l'11 di cuori, in ogni caso si tratta di qualcuno che potrebbe essere un'anima già incontrata, con cui c'è una profonda connessione, da qui a esprimermi in termini di anima gemella, un po' ci vado cauta, però non lo escludo, anche perché senti un grande senso di solitudine e distacco, come se dovessi cercarla questa persona, okay? Dunque già c'è un primo indizio qui, che sembra che tu debba ricongiungerti con qualcuno e forse uno dei compiti di questa incarnazione. Un altro aspetto comunque è legato alla conoscenza, allo studio, alla saggezza, ma anche alla guida e al confronto costruttivi, sicuramente uno dei passaggi sarà, legato proprio all'accudimento, alla maternità. Ehm, C'è soltanto, vedi qua, un aspetto più da lavorare, okay, e sicuramente a portarti soddisfazioni sarà il lavoro sul sé, perché, la carta della superbia che potremmo comunque identificare, visto che stiamo facendo una lettura più spirituale, possiamo identificare nell'ego, no, nel piccolo io, che probabilmente è in cerca di, gratificazioni anche materiali, ma che ovviamente entra in contrasto e probabilmente a volte, ti causa delle difficoltà o dei momenti di tormento interiore, proprio perché la tua chiamata comunque è di un altro tipo, Allora qui c'è, comunque la necessità, di
elaborare alcuni aspetti. Ci sono delle occasioni che non hai colto e che tuttora sono lì che ti aspettano, sembra che tu sia bloccata. E, sembra che tu sia bloccata anche nello studio, devi un po' sbloccarti. C'è qualcosa che o questo studio lo stai trascinando da troppo tempo e non sembra essere più particolarmente costruttivo, o comunque, devi insistere con lo studio e fortificarti ancora di più. Ehm, altre indicazioni non mi sento di dartene, anche perché, come domanda è stata molto generale, è una domanda molto cioè generale sull'aspetto spirituale, anche quali sono, cioè, troppe troppe piccole domande rispetto a una domanda così in un'unica stesa per una domanda così di ampio respiro. Perciò ho fatto del mio meglio in base a cosa sembrano dire le sibille. Allora, vediamo Claudia, 17 maggio '74, vedi se vinco uno dei concorsi a cui sto partecipando. Okay, vediamo un po'. Intanto prego Anna Laura. Vediamo un po'. Prego Teresa. Allora, torniamo dunque torniamo dalla domanda di Claudia. Per i concorsi. Ah, sì, qualcosa di buono c'è. Insomma. Non è che siano proprio eccellenti, perché qui si vede una situazione dove forse ti sei data da fare più volte, non so se hai già provato un concorso, probabilmente in ambito amministrativo, legale, non so, concorsi comunali, c'è comunque a che fare con questi ambiti, no, c'è qualcosa che lavora lì, per via della carta del sacerdote, dunque più volte, più ritorni, ma in passato le cose non sono, ecco, i vari tentativi non sono riusciti. E, anche adesso è un po' difficile, perché ci sono molti, vedi, questo è proprio l'ambito lavorativo, ci sono comunque molti rivali, molte persone, agguerrite, diciamo così. Ehm, Qui sembra che sia possibile, vedi, questo potrebbe essere un colloquio e dunque, ammesso che ci sia il passaggio di una prova scritta, la prova orale sarà travagliata, okay, perché gelosia e stanza lascia intendere che ci saranno comunque delle difficoltà nella prova orale. Ma è già buono che, arrivare lì. In ogni caso, per quanto riguarda, dunque qualcosa forse si arena a passato per lo scritto, ma, ti vedo viaggiare per fare un altro esame, okay, dunque quello che, se hai già fatto qualcosa, probabilmente passerai all'orale, ma all'orale mi sa che ti fermi lì. Ce n'è un altro in futuro per il quale devi spostarti e lì già la vedo un po' meglio, fermo restando che di nuovo
c'è, qualche grado di difficoltà sempre nelle prove orali, okay, non so se magari è proprio una tua caratteristica che, nel momento in cui devi parlare magari ti riescono benissimo gli scritti e nell'orale vai in ansia, okay, cioè, vedo che c'è un po' qualcosa del genere, okay, dunque anche qui non si vede un esito. Il problema però è un po' qua, che vedi, per ora non vedo la vittoria di concorsi. No, non mi sembra di poterti dire che andrà bene qualcosa più dello scritto. Mh. Okay, allora oggi è venerdì, come ho detto all'inizio, dunque, mi aspettano i lavori di riequilibrio, così anche il marietto. Siamo appunto da questo momento in poi, dopo che vi saluterò, impegnati con i protocolli radiestesici, dunque, vi ricordo comunque che sono di nuovo disponibile, gratuitamente lunedì alle 21:30 e dunque vi aspetto numerosi, vi aspetto soprattutto se avete posto la vostra domanda e io non ho fatto in tempo a rispondervi. Dunque venite puntuali lunedì alle 21:30. Per il momento vi ricordo che comunque se volete un approfondimento privato, dove ovviamente, per motivi anche di tempo, riusciremo ad approfondire molti più aspetti, a vedere molte più cose, potete appunto contattarmi al 347 8702 622, 45 minuti, 20 €. D'accordo? Dunque vi aspetto e vi aspetto soprattutto lunedì. Grazie a tutti, buon proseguimento di serata. Ora, lo avviso già tutte le persone, che si sono affidate a me per i riequilibri energetici, che mi metto, all'opera, il tempo di bere un bicchiere d'acqua. Buonanotte a tutti, buon fine settimana. A lunedì 21:30. Ciao.